Giornata romana per i balneari del paese dopo la sentenza del Consiglio di Stato che ha prorogato le concessioni fino al 2023. I balneari provenienti da tutte le regioni del nostro paese che ovviamente si affacciano sul mare sono arrivati a Roma. C'è stato questo pomeriggio l'incontro con il ministro del turismo Massimo Garavaglia. Vediamo com'è andata. Non abbiamo bisogno di soluzioni farlocche, di prese in giro, per cui dico abbiamo risolto e poi non abbiamo risolto nulla. Questo problema va risolto e va risolto subito. Noi siamo disposti, attrezzati, a fornire i contributi tecnici che loro vogliono. Se vogliono, i tre ministri hanno detto che oggi riferiranno al presidente Draghi. Io mi auguro che anche il presidente Draghi sia all'altezza. Ne sono certo. Che sia all'altezza della situazione e che anche lui comprenda che il paese non ha bisogno di colpi di mano né di affidarsi a presunti carnelutti. Ora noi attendiamo fiduciosi. È stato un errore raccontare che era possibile fare delle proroghe di decenni. È stato un errore aggirare e non affrontare anche a muso duro l'Unione Europea e ora, dopo la sentenza del Consiglio di Stato, dobbiamo trovare una soluzione seria che garantisca la storia delle imprese esistenti, che dia certezze ai lavoratori e soprattutto consenta al nostro Paese di valorizzare al massimo questo che è un vero patrimonio, è il nostro oro questo qui, e lo faremo e saremo al vostro fianco. Io sono qua non per una solidarietà formale, ma per la continuità sostanziale di una battaglia che ho sempre fatto a tutela di una risorsa italiana, di una specificità italiana, perché in altre parti d'Europa, salvo quelle del sud Europa come l'Italia, le spiagge non sono il luogo dell'accoglienza del turismo, forse non capiscono questa caratteristica italiana, e quindi noi vogliamo che il governo garantisca la continuità delle imprese, il valore delle imprese. Siamo qui per questo. La sentenza è molto ideologica e non tiene conto che in Spagna, in Portogallo, altrove ci sono norme molto più flessibili e tolleranti.